hai visto che c'è anche quella radice lì c'è anche se l'ha metto un po' c'è un piccolo sotto il po' un po' c'è un po' c'è stato molto parki orbe toì toì E' tosta, è tosta! Potrebbe anche stare E' a dare lì! E' a dare lì! Scosto! Sì! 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 Fai lì! Sì! Chiunque! Chiunque! Sì! Si! No! No! Tanti!